ragazze e ciao ragazzi, un altro video outfit, sono ancora in vacanza, sono ancora in Cilento. Come vi ho fatto vedere nel vlog, ho deciso di indossare questo abito che mi è stato regalato dal mio fidanzato. È un bellissimo abito in stile positano? Potete chiamare positano, sì, lo possiamo chiamare positano. È molto carino, riprende poco sopra la vita, a manica lunga, a manica sbuffo, ed è molto corto e molto trasparente, di un bellissimo azzurro Tiffany. Non so se le luci aiutano a far vedere il colore del vestito. Ha un fiocco, si può fare il fiocco, ci sono due nappine che chiudono il fiocchetto. L'outfit con un paio di sandali sul blu in zeppa. Queste le conoscete benissimo, le ho date un po'. Se non erro sono di Zalando, se ci sono ancora vi lascio il link di riferimento giù nell'info box. Poi il tutto contornato dalla stessa borsina che avevo ieri, forse si vede meglio così, semplice con la pochette di Carpisa di qualche anno fa, non so neanche più se la fa Carpisa, io ce l'ho sia in bianco che in nero. Vabbè, il make up come potete vedere ho cercato di riprendere i colori, quindi ho fatto un piccolo smokey in blu, in azzurro, con una linea un pochino più marcata sotto l'occhio, di modo tale che enfatizzasse il contorno. Sto prendendo un po' di abbronzatura, un po' di sole, quindi ho lasciato il viso molto naturale, ovviamente corretto, però naturale. C'era il gloss che è sparito, siamo a fine serata. Poi ho completato il tutto con orecchini dorati che richiamano il mio cerchietto dorato, che adoro. E ho completato tutto con questa collana in Swarovski e un anello sempre con pietre blu. C'è sempre, come sempre, la mia collanina di... la scrittina Maggie che porto sempre, sapete, non l'abbandono mai. Nulla, questo è l'outfit di questa sera, spero che ti sia piaciuto. Se ti è piaciuto, ovviamente ti invito a mettere un pollice in su a questo video. Se non vuoi perdere i miei prossimi video, c'è il tastino dell'iscrizione, ti invito a cliccarlo. E se ti va, ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazze, ciao ragazzi, in gamba.